10, 5, 4, 3, 2, 1 2, 1, vai, vai, sinistra 2, subito destra 2, 20, sinistra 5, sinistra 5, 40, sinistra 3, per destra 3, destra 3, in sinistra 3, via rosso, sinistra 3, in destra 2 più, 2 più, 40, destra 4, via rosso, attenzione, tornante sinistro, destra 4, attenzione, tornante sinistro, 30, accenno destro, per accenno sinistro, per tornante destro, sinistra 4 lunga, per destra 5, 40, a rail sinistra 4 meno, per destra 3, destra 3, per anticipa sinistra 3, subito destra 2, 40 a pista, sporca, sporca, accenno sinistro, per sinistra 3 più, lunga, per subito tornante sinistro, è lunga, ok, tornante, destra 2 più, 40, destra 3, meno meno, attenzione, chiude poco, meno meno, attenzione, chiude poco, per accenno sinistro, subito sinistra 2, gira, in destra 3, destra 3, subito sinistra 3 più, a rail destra 3, per subito tornante destro, subito tornante destro, sinistra 4, sinistra 4, 30, accenno destro, per anticipa sinistra 3, per destra 2, 3, per destra 2, in sinistra 2, 20, tornante sinistro, tornante sinistro, 40, al palo luce, tornante destro, al russo, anticipa, poco, sinistra 3, per a rail, sinistra 3, meno meno, per destra 3, e al russo diventa 2 più, 3, al russo diventa 2 più, per sinistra 4, 30, e attenzione al giallo, sinistra 2, per 50 sinistri, per destra 4, destra 4, 20, e al russo destra 2, in due tempi, 2, in due tempi, e 30 sinistri, 30 sinistri, e al russo sinistra 3, meno meno lunga, meno meno lunga, 20, e agli alberi, sinistra 3, sinistra 3, per anticipa, sinistra 3, per destra 2 più, anticipa, per destra 2 più, 40, a pista, al russo sinistra 3 più più, 3 più più, in destra 3 lunga, in 3 lunga, in accenno sinistro, 3 meno lunga, accenno sinistro, subito a destra 2, al russo sinistra 3, 20, 3, 20, al russo sinistra 3, meno, 3 meno, in destra 3 meno, attenzione scivola, 3 meno, attenzione scivola, e al russo sinistra 3, sinistra 3 per dosso, in destra 3 più più, 30, sinistra 5, 30, destra 4, per accenno sinistro, per destra 3 più più, destra 3 più più, 30, destra 3 più, al russo sinistra 3, per rosso sinistra 3, 30 a pista, per la cartella sinistra 3, sinistra 3, 50, sinistra 3, in destra 3, e subito a destra 2, destra 2, per destra 2 più, 40, sinistra 1, 30, e al bivio sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, 20, destra 3, per sinistra 2 più, 30, 2 più, 30, per attenzione sinistra 1 scende, sinistra 1 scende, 20, destra 4, 30, destra 3 più, vai 80, al muro sinistra 1, 20, e destra 1, 30, destra 1, 30, per destra 2, 50, e dosso, attenzione destra 3 meno, dosso, destra 3 meno, 30, e destra 2, destra 2, subito a sinistra 2, subito a sinistra 2, 20, attenzione a sinistra 2, lunga sporca, 2 lunga sporca, per destra 2, sporca, tutto sporco qua, destra 2, 20, attenzione a destra 2, gira lunga, 2, gira lunga, per subito a sinistra 2, sinistra 2, attenzione bivio a sinistra 2, sinistra 2, per destra 3, 3, 20, sinistra 4, 20, allo steccato attenzione a sinistra 3, sinistra 3, 20, e destra 4 più lunga, 4 più lunga, 30, al cartello destra 3, lunga e chiude, lunga e chiude, in sinistra 4, sinistra 4, 30, e sinistra 3, 3, 40, e destra 4, 30, e al rosso sinistra 2, sinistra 2, in, accenno destro, accenno destro, in, sinistra 2 più più, 2 più più, 30, e destra 3, destra 3, in, accenno sinistro, 20, e sinistra 3, lunga lunga, lunga lunga, lunga lunga, per subito a sinistra 3, chiude 2, attenzione lunga, chiude, 2 lunga, ora chiude, 2 lunga, per subito a sinistra 2, sinistra 2, in, destra 3, in, sinistra 2 più più, lunga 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 lunga, e attenzione a rail, destra 3 lunga, destra 3 lunga, in, accenno destro, accenno destro, per sinistra 3 più più, per al rosso, attenzione, ricorda, destra 3 meno, subito, sinistra 2 meno, sinistra 2 meno, al rosso, destra 2 meno, gira, 2 meno, gira, per sinistra 2, in, destra 2 più, e subito a destra 2, per sinistra 4, sinistra 2, apre 4, 2, apre 4, per al rosso, destra 3, destra 3, in, accenno sinistro, in, accenno destro, per sinistra 4, per attenzione a rail, sinistra 3 meno, 3 meno, 3 meno, 10, in, accenno destro, per al rosso, sinistra 2, gira, in, sinistra 2 più, sinistra 2 più, 30, e destra 3 meno, 3 meno, in, accenno sinistro, in, destra 3 lunga, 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 10, e tornante destro, 20, sinistra 3 lunga, in, accenno destro, in, sinistra 3, sinistra 3, in, destra 3 meno, 3 meno, 10 al muro, sinistra 3, sinistra 3, 30, e tosso, destra 3, molta attenzione, subito tornante sinistro, subito tornante sinistro, 20, sinistra 3, in, destra 4, subito tornante destro, subito tornante destro, 20, sinistra 4, per accenno destro, per accenno sinistro, per accenno destro, 20, e destra 3, in, destra 3, destra 3, in, sinistra 4, 20, sinistra 3 meno, al rosso chiude 2 gira, al rosso chiude 2 gira, per sinistra 3, sinistra 3, in, destra 3 meno, lunga, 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 30, sinistra 3 meno, per destra 3, subito, destra 2, 20, e sinistra 2 gira, 2 gira, 30, destra 4, destra 4, in, sinistra 2 più, e subito tornante destro, 50, bravo, destra 4, per subito, attenzione al rail, destra 3, destra 3, per destra 3, 10, e destra 3 più, per accenno sinistro, per destra 3, lunga, lunga, per sinistra 2, 3, lunga, lunga, per sinistra 2, grazie a tutti